Avevate chiesto di parlarvi di un'altra applicazione che fosse meteo, dopo meteo e radar, e oggi vi presento un'applicazione carina, simpatica, veramente simpatica ma semplice e soprattutto precisa, e che non guasta quando si parla di meteo. Andiamo a scoprirla insieme. Questa applicazione c'è sia per iOS, quindi per iPhone, iPad, sia per Android. Ecco qua, allora andiamo a vedere la nostra applicazione, apriamo Yo Windows ed eccola nella sua bellezza. Questa è la nostra applicazione. Adesso noi abbiamo varie possibilità, possiamo cliccare sui gradi qua a destra, vedete, e avere quindi tutte le percentuali e tutta la previsione per la giornata, compreso il punto di rugiada, la fase lunare, eccetera. Oppure possiamo scorrere il dito, voi mettete il dito in qualsiasi parte dello schermo, scorretelo verso destra e vedete come si evolverà il tempo nelle prossime ore. E man mano che voi scorrete passate al giorno successivo e via e via e via fino alla fine della settimana. Per esempio noi adesso se andiamo su domenica che ci sarà pioggia, vedete la pioggia come scorre, poi basterà cliccare su live e tornerete direttamente alla giornata attuale. In alto a destra vedete che abbiamo questa specie di montagnetta col sole, cliccate sopra e avete i vari paesaggi, voi potete mettere delle fotografie, una fotografia appena fatta, oppure avete i vari paesaggi. Per esempio passiamo a città, in questo caso abbiamo la città, se io scorro con il dito vedete che gira anche l'orologio del centro città e man mano ovviamente la città si adegua all'orario e al meteo. Vedete anche che vi fa vedere la luna, il quarto di luna, quando c'è, quando tramonta. Paesaggio americano, proprio una tipica cittadina americana, e noi sempre col nostro ditino facciamo scorrere, vedete si adegua al giorno alla notte e sempre a il sole e la luna, così potete vedere. Cambiamo meteo, per esempio farà un paio di giorni piove e quindi vedete anche la cittadina con la pioggia. Per tornare sempre all'ora attuale, al meteo attuale, live, ed eccolo qua. Abbiamo poi la valle, ovviamente, facciamo un excursus veloce, anche qua scorrendo con il nostro ditino possiamo avere le varie ore, le fasi del sole e della luna e il meteo, eventualmente piovesse, nevicasse, ci fosse il sole. La costa marina, e qua abbiamo motoscafi, barchette, guardate il faro la notte, quando viene la notte, è veramente simpatica questa applicazione, carina da vedere. L'aeroporto con aerei che decollano e che arrivano, la pagoda, quindi questa è più zen, una cosa più zen, più rilassante, più tranquilla, anche qua con le varie fasi del giorno e della notte in caso di pioggia e di sole. E andiamo a vedere il cielo, in questo caso avete puramente solamente il cielo, quindi una cosa più minimalista con le varie fasi e il cielo stellato. Ecco, per quello che riguarda la sezione degli sfondi, che noi possiamo vedere anche cliccando l'hamburger in alto a sinistra, come vedremo poi anche sullo smartphone, e quindi vedete che avete il paesaggio anche qua. Con l'hamburger possiamo avere anche le opzioni. Nelle opzioni noi possiamo cambiare le unità di misura, mettere per esempio invece che i gradi centigradi Fahrenheit, invece che i chilometri orari i nodi o le miglia, invece che la pressione in HPA, in Pascal, in ettopascal, metterla in millimetri, eccetera eccetera eccetera, tarare la distanza, il tasso di pioggia e di neve. Possiamo selezionare se avere l'effetto parallellasse, che è quello scorrimento che avete visto con gli sfondi, oppure levarlo, il volume,
e nelle avanzate potete mettere voglio divertirmi o levarlo, quindi avrete gli effetti o meno delle mucche e i vari effettini speciali, insomma, chiamiamolo così. Il resto è condividi, dai un voto, prova la versione beta, ma il programma beta è chiuso, o mandare un rapporto su alcuni malfunzionamenti o cose varie che voi avete riscontrato. Il meteo è abbastanza preciso, direi discretamente preciso, fra quelli che utilizzo uno dei migliori, e con la possibilità di essere appunto discretamente divertente anche nello scorrere. Ma il bello è che per esempio se una giornata pioverà a tratti, ovviamente previsione, perché dopo sapete che durante la giornata il meteo può cambiare, voi scorrendo più o meno all'ora che vi interessa vedrete se c'è il sole, magari per quell'oretta lì piove, oppure se poi invece torna il sole o torna il nuvolo, eccetera. Ora andiamo a vedere come si vede sullo smartphone. Andiamo a vederlo, siamo qua allora sullo smartphone, vediamo come si vede la nostra applicazione Yo Windows, sempre il sole che ci fa l'occhiolino, ed eccola qua, abbiamo sempre in alto a destra la nostra montagna con il sole per cambiare velocemente i nostri paesaggi, oppure con la fotocamera o andare a selezionare le fotografie, ipotesi questa, e vedete che come sfondo abbiamo una nostra fotografia. Questo ovviamente non è poi animato. Se invece torniamo a selezionare uno sfondo animato, vedete che abbiamo le nostre animazioni. La cosa carina che non so se l'avete notata sull'iPad, per esempio se noi mettiamo un giorno di pioggia, vedete che gli omini hanno l'ombrello. Insomma, una sciocchezza, ma può essere carina. Se clicchiamo sulla lente di ingrandimento possiamo selezionare ovviamente varie città, vari luoghi, oppure mettere un paese che ci interessa. Sulla sinistra, cliccando sull'hamburger, abbiamo le stesse opzioni che abbiamo visto sul tablet, quindi è praticamente identico, c'è solo la visione un po' più ristretta quando noi vediamo in questa situazione dell'interfaccia. Premiamo live e torniamo esattamente all'ora e al giorno attuale. Direi che per questa applicazione Yo Windows, che vi ricordo c'è sia per iOS sia per Android, quindi che voi abbiate l'iPad, l'iPhone oppure un device Android, Samsung, Asus, Xiaomi, scusatemi, e Huawei o quello che avete, potete trovare sui vari store sempre questa Yo Windows. Per questo video è tutto, mi raccomando, mettete un bel like, iscrivetevi al canale, condividete e ci vediamo in un prossimo video. Ciao a tutti da Ermanno, ciao!